Ciao, andiamo a vedere come suonare in maniera semplice una stupenda canzone che conosciamo tutti che ha avuto il successo nel 1961 con i Tokens al numero 1 negli Stati Uniti The Lion Sleep Tonight, canzone che risaliva da scrittura del 1939 che fu ridattata a vari artisti fino ad arrivare al successo che abbiamo letto. Vediamo come farla in maniera semplice alla chitarra. E' un bellissimo esercizio per iniziare a suonare la chitarra in quanto ha un bellissimo ritmo e soltanto tre accordi che sono questi. Evitiamo il barret, servirà un Sol maggiore con l'indice al secondo tasto della quinta corda partendo dal basso, medio al terzo tasto della corda in alto, anulare al terzo tasto della corda in basso. Attenzione che ogni colpa stella deve suonare una sola corda quindi fino a che non viene un suono bello pulito non andare avanti. Poi servirà un Do maggiore con l'indice al primo tasto della seconda corda, medio al secondo tasto della quarta corda, anulare al terzo tasto della quinta corda, anche qui provare ripetutamente fino a che non viene un suono pulito. E poi servirà un Re maggiore con l'indice al secondo tasto della terza corda, anulare al terzo tasto della seconda corda, medio al secondo tasto della prima corda, quindi in basso. Re maggiore non possiamo suonare il Mi alto, quindi la corda in alto, perché bastonerebbe. Quindi possiamo suonare cinque corde in basso. E abbiamo detto Sol maggiore, Do maggiore, Poi torna sul Sol maggiore e Re Letto leggerissimo, sfiorare le corde soltanto verso il basso Sol 2, 3, 4, Do 2, 3, 4, Sol 2, 3, 4, Re 2, 3, 4, Sol 2, 3, 4, Do 2, 3, 4, Sol 2, 3, 4, Re 2, 3, 4, Re Bellissimo esercizio perché sono tre accordi fondamentali che si trovano in un miliardo di canzoni con il giro di Sol e la mano destra fa un esercizio ritmato continuo e sincronizziamo la mano sinistra con la mano destra Sol 2, 3, 4, Do 2, 3, 4, Sol 2, 3, 4, Re 2, 3, 4 Dopo aver fatto un paio di giri inizia il bellissimo brano con il famoso riff alla voce quindi partiamo dal Sol I, Do I, Do I, Sol I, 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 Re dove ogni accordo batte sempre quattro volte e ripeterà questo per tutta la canzone quindi questa canzone diciamo una volta che lui si è possessato di questo di questo cambio di accordi sempre uguale poi va avanti in questo modo I, Sol I, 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 I Do, Sol I, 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 Re e ancora cambia il riff alla voce anche questo molto famoso due giri di questo e dopo che parte il bellissimo brano sol do sol sol do sol re quindi sempre sol do sol re per rifare il riff sempre sul sol do do sol di re u u u u e da r u u e ancora il riff a la voce terza strofa e ancora il riff riff iniziale e ancora il riff a la voce e ancora il riff a la voce cambio della mano sinistra e di ritmica con la mano destra ciao ci vediamo al prossimo video